Con questo ci spacchiamo, con questo ci spacchiamo, con questo ci spacchiamo, con questo ci spacchiamo! Forza, forza! Yo, ah, yo, mentre parliamo qui, yo, voglio portare fan su Home TV Ci sta il Kuwait oppure il Qatar, perdiamo con la Macedonia Yo, hai capito bene come gira, tutti se ne vanno Io ritrovo di nuovo Luis nella sfida, mentre sta in cucina, come nella pubblicità Io ti provvedo con un poco di rap, yo, lo sai bene che qui sempre spacchiamo Da Bologna fino a Vigliano, yo, lo sai che non sono villano, ancora mi schippa Meglio così, così becco sempre più gente a zilla, yo, lo sai bene che come tira, come gira Con questa merda che gira e rigira, sempre spacca con tutta questa gente, yo Cerco di essere un ragazzo intelligente, molto gentile, portarvi le rime Ma tutti mi schippano, quindi non so che cazzo dire Vedo tutto che si muove avanti e indietro, qui vedo tutto grigio, tetro Adesso devo pure fare prossimo, io lo sai che con questa merda sono il prossimo E vedo questo che mi guarda malamente, dalla faccia mi sembrava un delinquente C'aveva la barba fatta perfettamente, qui vedo una mano e un'unghia latente Non so cosa cercava di fare, era tutta rossa, yo, lo sai bene che sembrava una porca E questo invece c'ha gel, il taglio di cappelli che andava nel 1993 E vedo questo ragazzino che vorrebbe fare lo sbrufone, no scherzo è un bravo bambino Yo, viene dalla Grecia, quindi non capisce proprio che cazzo dico E mentre mi guarda mi mostra il terzo dito, lui è troppo gangster Mentre l'osca, yo, quel dito te lo metto come supposta Scherzo, io voglio bene i bambini, però state tranquillini, ok? Adesso ti schippo, quindi vai tranquillo Yo, lo sai bene che spacco mentre io parlo Vado avanti in intrattenimento, posso portarlo Quello, c'aveva un quadro che sembrava Picasso E lui è così bello che gli mostrerai il cazzo No, scherzo, non lo farei mai Yo, lo sai che faccio freestyle Con la gente che ci sta qui, ma sempre lui, lo sai Però bella, dai, fa niente Yo, lo sai che il mio stile è il più potente Mentre passo, vedo un altro colpeschio E questo che mi sembra un poco vecchio Non so cosa stesse facendo qui sopra Magari diceva cosa comprare alla nonna Non lo so, boh, porca di una madonna Vedo lui che sta mandando un messaggio alla sua donna E questo che ci aveva più peli di un orso Questo che dalla faccia lo riconosco Penso che l'ho visto sopra ad un porno Mi sembrava tutte le ragazze per Rocco Vent'anni dopo Yo, lo sai bene che questa merda è troppo davvero Però non vedo nessuno che mi guardi Nessuno che mi ascolti Quindi io dico, boh, non lo so, bro, fotiti Yo, vedo questo Stai tutti a petto nudo Davvero fa caldo, però compratevi un condizionatore del cazzo di culo Non so che dire Quindi ascoltatemi se non finisco le rime Lui sta Yo, lo sta facendo tipo l'imbianchino Avrebbe bisogno di un imbianchino Posso presentarti mio cugino Io vedo che sta tipo blu-azzurro come il cielo Non sono due vivi, però mi dispiace davvero Non so che mi fai Non so che mi fai Ma... Ma... Ma...